Fermo! Che c'è? Spiega il tuo starnuto In che senso? Forse hai qualche allergia? No C'è troppo pepe nella tua insalata Non metto pepe nell'insalata E basta questo, siediti laggiù Andiamo Sheldon, non voglio mangiare da solo Così ti semeri la tifoide e purtroppo fu accontentata Ragazzi aiutatemi Sheldon, andiamo Starnutito solo una volta Siediti laggiù Oh Leonardo ho una cosa per te